Mastella. E di Mastella, PDM? No, non ho capito, veramente, io sono un disinformato, sono un povero ragazzo di Campania, non della Campania, ma di Pavia, quindi non arrivo mentalmente a dove regna Mastella. E di conseguenza io non ho ancora capito, ho visto che sono state queste critiche, questo essere al di sopra di tutte e di tutti, l'uomo della provvidenza. Ma di che partito sei? Ma questo lo devi dire al tuo Sardini, ma tu cambi più partiti che le mutande, se segui le esibizioni, le parodie che le missive di Sardini, sentirei che ogni sera, anche l'altra sera, porta a porta, io con Mastella voglio andare a che fare, non voto Mastella, ma dove mi tieni i voti? Al sud non li avete, che tu voti o non voti per me, niente è differente, anzi faccio una pernacchia, non me ne fotte nulla di voti che non le fanno sulle pernacchie.